è finita la serpentina la chiamavano eccola eccola sembra di no che sia ripreso solo un po bassa dietro che fa così pastori tedeschi si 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 è pendita la serpentina guarda qua dove è il biscotto è troppo carino si a lei mi piace tanto con dei begli occhi è tranquilla si vuoi giocare vuoi giocare vuoi giocare si vorresti correre fredda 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 fredda